mi senti così, tutto pronto, siamo sull'erba ovviamente, parti. Il gruppo proprio Celtic Swimming che emerge portandosi a condurre seguita soprattutto all'interno da City Shop numero 11, poi all'esterno l'avanzata di Meshark numero 7, che poi cede il passo a Jimmy numero 9, a largo avanza anche Gorky Park. Celtic Swimming comunque è in vantaggio, al secondo Jimmy che emerge in giubba blu, al terzo di fuori Gorky Park, al largo di tutti i posti fa notare anche Murway col catboard, in corda City Shop che ha perso qualche posizione vicino a City Shop in giubba gialla col cap rosso Lithia Rocket, di fuori invece rimane Halloween Shop in giubba nera col cap beige avendo in scia Medi Pearl. Senti quindi in vantaggio il gruppo che è stato sotto a capeggiarlo Gorky Park. Celtic Swimming e Mirko scelgono corsie interne, invece la maggior parte del gruppo va a cercare la fascia lungo lo staccato delle tribune. Celtic Swimming comunque è ancora un vantaggio, sta staccando a centropista Lithia Rocket lungo lo staccato delle tribune Halloween Shop e Medi Pearl, e comunque ancora un vantaggio Celtic Swimming. La minaccia arriva da Halloween Shop, gli altri a questo punto non possono più intervenire. Celtic Swimming è in vantaggio, Halloween che si prova ancora, Celtic Swimming è comunque lì, e Celtic Swimming chiude su Halloween Shop e Lithia Rocket. Vince quindi Celtic Swimming, vince anche bene, anche se Halloween Shop comunque ha insomma lottato, vedete, in maniera molto gagliata, ma nulla ha potuto contro la femmina di Oscar, vince di muro in sella al terzo posto di Lithia Rocket. L'arrivo quindi confermato 6-2-3, chiaramente ancora in maniera ufficiale.